Salve a tutti amici, io sono la Frecciablu e benvenuti a questo quarto gameplay di Road to All Boss per Cuphead Avevamo sconfitto la monorotaia, il parco di divertimenti E adesso abbiamo la piramide Ce l'abbiamo Vediamo un po' che cos'è Dai, dai che ce la facciamo Dai che ce la facciamo, me lo sento nell'intimo Ok, tazza Mi piace che... Che cosa sei te, gatto? Cosa sei te? Michi! Michi! Ok Questa è una cosa... Ma quanti cazzo sono? Eh, vaffanculo Che succede mo? La testa Ah, ok No, ma... Ma stiamo scherzando Questa è veramente da pezzi di merda Mmm... No Questa la perdo Questa la si perde Ma la si perde proprio tanto Peccato, peccato Però dai Un po' alla volta si impara, si impara Puttana Ma che cazzo? Mazza, pensavo di stare più avanti per quante mostre diverse aveva fatto Va bene Dai, dai Lo accettiamo Questo è un buon... È un inizio Meolini, i gatti Il latteschio Il gatto Troppi gatti però ci sono Ecco qua Così almeno l'ho preso Ecco qui Va bene L'Egitto mi chiama Mamma... Eh, ma non vedo un cazzo Non vedo È andata meglio Ho una vita in più Rispetto a prima Però sempre A merda stiamo andando Sempre Sono tipo Occhi A mo' di Saturno Aia Però Ho superato pure questa Quindi mo' Che succede? Ah E tu? Ma stiamo scherzando? No, vabbè E i 150.000 proiettili Dove li mettiamo? Nel cazzo li mettiamo? Che io vi ricordo ragazzi Che fino ad ora Non ho mai Non mi sono mai fermato Ho fatto... Ho iniziato a giocare Dal primo gameplay Io sto ancora giocando Dal primo gameplay, eh Per darvi l'idea Quanti siete? Gatti di merda Ancora Dai Più o meno Dovremmo aver fatto Infatti Cerchiamo di non Perder vita qua Cerchiamo Perché non è Dif... Dio Non è difficile Parliamone Problema Come non detto Come non detto Ma perché? Perché io provo Anche soltanto Lontanamente Ad avere una tattica Sto attacco È devastante Perché È una rottura È casuale È un pattern Molto casuale Dipende tutto dal culo Dipende tutto dal culo C'ho un pelo in bocca Bomba Dimmi Io spero di averlo beccato Perché sennò Veramente urlo Mi sa che neanche Non l'avevo beccato Tra l'altro You're up Eh, mica tanto E queste? E queste? Che cazzo significa? Eh, però non so Quanto difficile Come non detto Scusatemi Non è vero Sono una Un inferno Esattamente come le altre Soltanto due adesso Eh sì Vediamo Dai Ok Fino a qui Ci si può stare Va bene Fino a qui va Fino a qui va Con tre cuori Mi chiamo cuori Però Tre HP Mamma mia Mamma mia Sti Ok Ho ancora tre HP Ci ho ancora tre HP Potrebbe andare Potrebbe Mi sono portato una sfiga Me la sto tirando in una maniera Che incredibile Eh, qui arriva la parte brutta Devo stare attento a quel cappello Maledetto Ok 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 Crepa Muori Ecco l'ultima Le piramidi Illuminati con Firmat Che faccio qua Che succede? Non mi piace No Eh, no Ok Mamma mia Questo farà un male cane Capito Eh, vabbè Ho capito Ma come cazzo Rola fai Daie Daie Lo prendi per sfinimento Per sfinimento E un altro boss è andato E visto che non ci abbiamo messo poi così tanto Direi che ce ne possiamo fare un altro Ovvero questo qua Lo zucchero Dai Andiamo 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 Secco Sugarland Dai Vediamo questo Sugarland Ah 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 Ma che cos'è Devo attaccare lui Io Non il castello Lui Mi sa Credo Sì Sono abbastanza sicuro Non aver detto Una bufala Infatti Sono loro I nemici Sì Sì Ok Che cazzo siete Lo spara caramelle Spara gomme Spara merda Eh ma Questo non è così difficile Guarda Questo non è così difficile Non so se mi faceva danno Mi sa che non mi faceva danno Però per paura Che succede Minchia Minchia Eh no Questo l'ho presa Malissimo Mmm Devo stare attento a quelli Nah Peccato Però stava andando Stava andando particolarmente bene Vai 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 Dai Sono stupido Perché freccia Sei stupido Eh perché Se no non mi piace Non mi diverto Se non sono abbastanza stupido Eh Volete mettere O di sana stupidità Fa sempre bene Adesso arriva la Nono Questo cosa cazzo è Non lo so Però mi insegue Un po' da tutte le parti Mi insegue Cosa è stata male Cosa è stata male Cosa è andata male Va bene Va bene Ah subito Con questo vai Questo è quello che fa male Questo è quello che mi ha ucciso prima Mi ha tolto una marea di vita Perché non guardavo sotto Vedi quei cosi sotto che colpiscono Non capivo che erano attacchi E me la prendevo in saccoccia Però adesso Adesso sono più Niente Sono sempre scemo Poco da fa Ok questo Il dolcetto è morto Ah quindi Ok La cosa Cazzata Niente Sono proprio stupido io Merda Sto attacchi Mi distrugge ogni volta Mi ha distrutto ogni volta Dai Dai Che un po' alla volta Subito con Pacman Questo è E palesemente Pacman Ok Lo freghi così La cosa buona è che adesso Non essendoci Nient'altro È abbastanza facile Evitarlo Infatti Addio Eh sì È morto Gli è che morte Ok questa era facile Non sono stati attenti a non beccarmi I calci sui Ah Ah Troppe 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 Ok Ok infatti Non mi faceva danno Meno male Tortina No Questo Merda Poi In sta fase Ok Quindi rovi tipo sì Praticamente Meno male Che cosa fa? Ah questa è quella che spara Ok Emo Emo C'ho ancora 2 HP C'ho ancora 2 HP Ce la posso ancora fare Come non detto Merda Quanto gli mancava Ma se gli mancava ancora tanto Io pensavo fosse alla fine Pensavo di essere arrivato alla fine Invece un cazzo proprio Errore mio Scusi Mi ero illuso Morto Mamma mia che lisciata Ma vaffanculo Eh no dai La cosa incredibile che ho fatto Non mi puoi fottere così Non vale Non è accettabile Cioè guarda che gli faccio La nuvola blu La nuvola blu di merda Ma fregato cazzarola Via compact Togliamocelo subito da delle scatole Che è meglio si Questo non è difficile E' una rottura di coglioni soltanto Comunque c'hanno Continuo a dire C'hanno un design Che è strepitoso Strepitoso Solo applausi Solo applausi Nooo Meno male Meno male perché sennò era un'altra vita persa Sicura quella Non c'era proprio Non c'era da dire nulla Il tortino Ripeto Questo non è difficile In sé Però devi stare attento da giù Nessuno dei nemici Poi alla fine è difficile Eh Però se sei sfigato Muori comunque E lì ci fai poco Non dai Questo è stato un errore mio Devo stare sempre attento là E' sempre una questione Devi guardare da tutte le parti Solo quello Se non lo fai Sono cazzo Per l'appunto Questo mi sa che Con questo speriamo i 40 minuti Stai attento Merda Davvero Che cazzata che ho fatto E2 Niente Questo mi frega sempre proprio Non gliela faccio Troppo Non è possibile Questa tortina E' veramente Nicidiale Che cazzata Che cazzata Ok Questo è nuovo Mai visto prima Non è possibile Ma dopo 20 viti Mi fai apparire roba nuova Ma non è possibile Dai Dai Sta pure sul cazzo Questo Niente Niente proprio Mi ha massacrato Mi ha massacrato Questo è probabilmente Quello più facile Come non è Cioè questo è quello più facile Però devi sempre Un po' di culo Ci vuole sempre E' una parafrasi della vita Un po' di culo Serve sempre Mico mio Non importa Quanto tu sia bravo No dai Come bisogna essere stronzi Per essere colpiti così Eh Mi ha fottuto qua Dai Te ne vai da qui Che coglioni Mamma mia Mamma mia Quella l'ho proprio Evitata per lo spirito santo C'è da dirlo Ho fatto il dash Ho fatto il da Fanculo Sono un idiota Potevo farlo questo Potevo farlo Mi sembrava che Che stesse andando Troppo speditamente E che 50 vite Non le vogliamo buttare così Dai Tanto Una in più 100.000 in meno Crostina Cambiamo Abbiamo capito Che qui Qui bisogna Stare lontano Il più possibile Te ne freghi Di tutto il resto Va bene Ok Vedi Ora sta andando Abbastanza bene L'ultima parola Ti prego La cialda Forse è una cialda Era questa la cosa No Mi ha fottuto Eh che cazzo però Che coglioni Oh Tutti quanti Mi hanno tolto Ok Adesso dovrebbe esserci La parte Infatti No No Dai Dai Ok Devo stare attento Alla testa L'ho appena detto Eh L'ho appena detto Ma io voglio capire Ma devo colpire La testa O lei Mi sta avvenendo Sto dubbio atroce Ok E fin qua Adesso però Qualsiasi cosa Mi tira contro Sono cazzi A meno che non Mi tiri contro Tip tap Ah Meno male Eh oddio Meno male Mi ho garantito Questo spara le nuvolette Adesso è vero Eh qui sono Incastrato però Ok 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 Oddio che Error Meno male Che ancora Non mi ha capito Bene Bene Ma vaffanculo Dai Dai No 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 Non posso sbagliarla Così però Dai Finalmente Mamma mia Che fatica Oddio santo Oddio santo La concentrazione E' ripagato Oddio santo Figli miei Mamma mia B Meno Dai Ecco E con questa Direi che possiamo anche salutarci Per il nostro quarto Quarto Penso che fosse il quarto gameplay Che direi ragazzi È stato un piacere È stata una faticaccia Spero che Questa Road to all boss Vi stia Piacendo Perché a me mi sta stancando In una maniera che non avete idea Mi sta uccidendo l'animo Però è È bella Mi sta piacendo Anche se mi sta Mangiando L'anima Appunto E niente Noi ci vediamo alla prossima Grazie ancora Ciao a tutti